E adesso formiamo le pattuglie. Nelson e White, auto 75. Nelson, capo pattuglia. Le govern e ora. Auto 74. Le govern, capo pattuglia. Walsh e Kirby. Auto 33. Kirby, capo pattuglia. Che fortuna, ce l'ho messo insieme. Mi ha detto proprio bene. Wolf e Showmakers. Auto 54. Ma cosa è successo?